Senti Coso, guarda che se fuori mano i camion tengono la destra Nel giro di venti settimane io farò di voi dei super poliziotti Guarda che sono pezzi grossi Perché io sono un pezzo piccolo Se li stradazziamo ci butteranno fuori dalla polizia in due minuti Vediamo i documenti Li farò radiare dalla polizia, lo vedremo Radiare dalla polizia Guarda che ti pago da bere se ci riesci Questa tessera cos'è? E' per entrare al palazzo del governo Ah, e che ci fai lì? Le pulizie? No, ci faccio il vice governatore Hai sentito questo? È il vice governatore Questa è bella, sembra vero Abbiamo visto i due sbirri del porto, li dobbiamo eliminare? Dov'è il capo? In ufficio No, ci faccio il progetto è un po' C'è rimasta soltanto un po' di crema Su le mani Ehi, i quattro gatti sono diventati 18 E le pistole sono scariche Ehi, ma non le hai ricaricate? Si è sgonfiata E hai detto che mi spezzi le ali? Si Mi fai vedere come fai? Ehi, i quattro gatti sono diventati 18